Siamo a Porto Conte e dobbiamo andare a scocciare un amico che so che è qui in vacanza. Dovrebbe avere la barchetta in questa zona qua. Intanto ben trovati in questa nuova puntata di Die Pro Die. Noi da buoni scocciatori andiamo a farvi conoscere un amico che fa il cantante, è sardo, vive in Emilia Romagna ed è qui in vacanza. Andiamo a scocciarlo. Lui si chiama Capitano Giuseppe Idile. So che ha fatto un disco nuovissimo, vediamo che succede, dai. Ciao, vieni qui, vieni Giuseppe, capitano, siamo venuti a scocciarti un pochettino, non te l'aspettavi, eh? Vieni qui, ce la fai? Io pensavo che tu avessi almeno, che so, un 18 metri. Una macchina come... Mi è sembrato, poi invece eravate voi. Che ci fate qua? Allora, siccome... la barca qua? No, abbiamo la tua barca. Io pensavo che tu avessi un 18 metri, una cosa del genere, una schifezza del genere. Beh, io basta per fare il bagnetto, questa qua è necessaria, va benissimo. Allora, so che non ti aspettavi che noi saremmo venuti qua. Invece siamo qui per parlare del tuo disco e per conoscere meglio quella che è questa zona bellissima di Porto Conte, Alghero, eccetera, vista dal mare, che tu ci porti in giro con te, è vero? In pratica mi chiedono di venire con noi, e anche l'ultimo giorno oggi di ferie. Sì, quindi avevo beccato... Adesso facciamo un giro. Va bene, ti abbiamo convinto. Però fate da bravi, in barca ci sono le regole, adesso ve le ho detto. Va bene. Allora, noi da qui partiamo e andiamo a conoscere meglio quella che è la costa qui di Alghero e Porto Conte. Via, andiamo in barca. Posso fare di più, quella faccia rugosa, impegnata e aggrizzita, sorride alla gente. Scusa, vieni anche tu, no? Vieni. Una sfida d'un mondo distratto da niente. Niente soluzioni, niente che ti muova da qui, posso dare di più. Bentrovati in questa nuova puntata di Die Pro Die. Beh, noi siamo in acqua, siamo dietro Cala Dragonaria, praticamente siamo a zona Alghero, dietro Porto Conte. Siamo in barca, quindi se vedete le immagini che vanno su e giù è perché siamo in barca e siamo in compagnia di Capitano, che è il capitano di questa nave. Certamente, ciao a tutti. Allora, intanto ciao, ben trovato. Tu sei sardo, vivi in Emilia Romagna, esattamente a Reggio Emilia. Nell'89 ti sei trasferito da Sassari per andare prima in Svizzera, dove hai provato poi quella che è la tua carriera artistica. Sì, mi sono trasferito a Varese, che è molto vicino alla Svizzera, perché proprio in Svizzera avevo dei contatti dove ho iniziato appunto a lavorare artisticamente con la musica, con la composizione, con le canzoni, e ho dato il via, diciamo, alla mia esperienza fuori da questa bellissima terra, dalla Sardegna. E oramai abito fuori, adesso non abito più a Varese, abito a Reggio Emilia, però Ormai sei emiliano? Sì, anche perché a Reggio Emilia ormai sono da 19 anni, credo, quindi sono 19 anni che abito lì e sono 22 che manco dalla Sardegna. Ma perché nell'89 poi trasferirsi fuori dalla Sardegna? Forse la Sardegna ti dava poche opportunità? A livello artistico? A livello artistico forse sì, io notavo i cantanti di qua, tutti coloro che facevano arte e musica si davano molto al folklore soprattutto, cosa che non è male, però chiaramente si rimane limitati a un target di ascoltatori, di persone che possono fruire della tua arte limitato, chiaramente solamente sardo, anche se ci sono stati degli artisti come sappiamo Itazenda, altri che sono riusciti ad andare fuori. Comunque secondo me io mi
spingo più come cantante nazionale italiano, parlo anche nelle mie canzoni della Sardegna, perché chiaramente io, essendo nato qua, amo questa terra più di ogni altra cosa, è la mia terra, però preferisco addirittura far conoscere la mia terra, però cantando con la nostra lingua nazionale e componendo tutto quello che faccio in italiano, chiaramente. Ma ritorniamo a parlare dell'89. Sei partito per motivi artistici, ma anche per motivi di cuore? Per motivi artistici. Non per motivi di cuore? No, assolutamente. Certo, qua ho avuto una storia che poi è stata interrotta, però non è stata la motivazione per cui sono andato via, assolutamente. Ma in Emilia Romagna come si vive poi, a Reggio Emilia poi nello specifico, come si vive il mondo della sardità, no? Perché comunque sai, chi è radicato poi a quest'isola difficilmente quando si muove poi torna sicuramente in Sardegna, ci deve tornare per forza, insomma. Come si vive poi la sardità fuori da quest'isola? Bene, io sono stato accolto molto bene, collaboro con tante persone del posto, dell'Emilia Romagna, facciamo musica insieme a tanti, c'è una band che è completamente emiliana. Gli piacciono molto le cose sarde che facciamo, quando decido di fare qualcosa con suoni etnici sardi, con la uneddas, cose del genere, sono entusiasti. Io vedo che la nostra musica, la nostra cultura è apprezzata, molto apprezzata fuori. Collaborano tutti con me molto volentieri. Adesso l'ultimo album che ho fatto, ad esempio c'è una canzone dal titolo Sciardana, parla proprio dei guerrieri Sciardana, prenuragici di quell'epoca, e tutti coloro che hanno collaborato a fare questo lavoro, non c'è nessun sardo, solo io, anche chi ha suonato, chi ha collaborato al mixaggio, e si sono innamorati di questa canzone. È completamente cantata in italiano e spiega quelle che erano le cose che facevano i guerrieri Sciardana all'epoca, che erano proprio la popolazione guerriera dei sardi. Significa uomini venuti dal mare, andavano dappertutto, in tutto il mondo, giravano in Irlanda, in Egitto, comunque in tutto il mondo, ma ben prima dei Fenici. Parliamo proprio di una popolazione molto più antica, della quale forse si parla poco e di cui fuori dalla nostra terra, dalla Sardegna, nessuno ha conoscenza. Noi lo ripetiamo, siamo in compagnia di Capitano Giuseppe Idile, che da Sassari nell'89 si è trasferito proprio al di fuori dalla nostra isola e che, devo dire, con molta semplicità continua a fare quello che lui ama, che è la musica. Tra l'altro, se proprio vogliamo dire le cose, una sua canzone gli è stata proprio rubata, una canzone che poi ha fatto anche successo, no? Possiamo dirla sta cosa? Sinceramente, possiamo dirlo? No. Diciamo che esiste questa cosa, ma non diciamo niente, però esiste. Ciulato, come dicono nel nord. Come capita a tutti gli autori che... Non diciamo la canzone, no. Una canzone famosissima. Una canzone famosissima. Riprendiamo a parlare di Sciardana, la storia dei sardi che vanno in giro per il mondo, dicevamo, no? Sì, appunto, popolazione venuta dal mare, i sardi dell'epoca nuragica, appunto, Sciardana, la popolazione sciardana andavano molto in Irlanda perché commerciavano i metalli e soprattutto l'alluminio, credo, adesso non vorrei sbagliare, comunque veniva scambiato col rame e poi i sardi facevano appunto il bronzo. Sono rimaste le testimonianze, i bronzetti sardi, che sono proprio coloro, quelle cose che rappresentano i guerrieri Sciardana, che era una popolazione di naviganti che hanno girato tutto il mondo e combattevano anche, erano anche molto tenaci nel guerreggiare. Le loro guerre erano state vinte ad esempio con i punici, no, con gli Ittiti, scusate, con gli Ittiti, e tant'è vero che un faraone egiziano ha avuto paura di questi guerrieri e piuttosto che doverli affrontare li ha assoldati come guardia personale del re. Infatti i guerrieri Sciardana a un certo punto sono anche diventati dei mercenari, una parte voleva rimanere fedele alle proprie tradizioni, altri si sono fatti comprare da questo faraone che li ha nominati guardia personale ma appunto perché li temeva, guardia personale del faraone Ramses II mi pare si chiamasse. Adesso io, scusate, questo testo me l'hanno scritto. Tra l'altro salutiamo Antonella Sciccanù, no? Che ha scritto il testo. Che è colei che ha scritto il testo, che forse è più addentrata nella storia sarda perché lei studia molto su questo. Poi è nata questa canzone appunto da un suo testo, io mi sono documentato un attimo, conosco sì la nostra storia nuragica, però non
non così in maniera approfondita come lei. Parliamo di storia, storia. Storico è il fatto che oggi ci si trova qui in mare e l'operatore va su e giù, vedete, per colpa delle onde che arrivano, ma noi dove siamo? Allora raccontiamo. Allora, noi qua siamo a Cala Dragunara, esattamente siamo Dietro Cala dietro Dragunara. Capocaccia, siamo tra Capocaccia e Cala Dragunara. Qua non so se è stata ripresa, c'è una torre antica che era un punto di riferimento appunto per spiare le persone che potevano entrare qua in zona senza avere alcuna autorizzazione, perché chiaramente sono più recenti queste torri qua, dell'epoca di cui parlavamo prima, nuragica sciardana, penso che risalgano a 1200 all'incirca, bisognerebbe prendere comunque un esperto. Comunque qua c'è storia ugualmente della Sardegna, e il fatto stesso dimostra che le coste erano completamente controllate, perché tutti gli invasori qua venivano monitorati. E prendevano colpi. Ah sì, poi c'è molta gente che poi non conosceva, perché questa terra qua è caratteristica, questa zona di mare è caratteristica e anche violenta, se vogliamo, perché addirittura ci sono dietro Capocaccia delle imbarcazioni proprio affondate, parliamo di imbarcazioni di epoca spagnola, che non conoscendo quel tratto di mare che è impervio e pericoloso, perché c'è una cala, si chiama appunto Cala Inferno dietro Capocaccia, chiamata così perché se qua batte il maestrale e là dietro diventa un inferno vero e proprio, qualsiasi tipo di imbarcazione potrebbe trovarsi in difficoltà anche di dimensioni, e ci sono molte persone che cercando di entrare in Sardegna qua ci hanno lasciato le penne appena arrivati, poco fuori, perché non conoscevano appunto questo tratto di mare. L'augurio e l'invito è a tutti voi che non conoscete questa zona, da tutta la Sardegna, ma se vedete queste immagini anche su internet, l'invito è che voi veniate a vedere qui in barca, prendete un'imbarcazione in affitto, fatevi accompagnare da qualcuno, perché vale la pena di conoscere anche questi lati della Sardegna. Noi lo diciamo sempre, si va bene le spiagge, ma non dimentichiamo l'entroterra bellissimo della nostra isola e poi quelle che sono le coste viste dal mare. In questo caso, lo ripetiamo, siamo a Capocaccia insieme a lui che è il capitano di questa barca, ci ha accompagnato, ci ha portato qui per parlare però anche del suo ultimo album. Noi ci fermiamo, quindi prossima puntata. Sì, Tanto siamo sempre qua noi. sì, certo. Tagliamo, tac, poi continuiamo a registrare per... capito? Bene, grazie. Sei contenta di questa cosa qua? Perfetto, bellissimo, mi piace parlare della mia terra, mi piace parlare per die e pro die, mi piace stare con te e sono contento di avervi avuto ospiti qua oggi con me. Fantastico. Posso dare di più di una casa di carta, posso dare di più di una veste di stracci e dover riconoscere che vivi in un mondo cieco che non accetta questa vita tua. E posso dire di più anche a chi ci sta intorno, di provare a guardare, fermarsi un secondo, di restare una notte per strada, vagare e capire che in fondo abbiamo lo stesso cielo. Quella faccia rugosa, invecchiata e aggrinzita, sorride alla gente, sembra quasi una sfida d'un mondo distratto da niente. Niente sono emozioni, niente che ti muova da qui, posso dare di più. Posso dare di più, posso dare di più. Die pro die. In collaborazione con